Appassionati di pesca dalla spiaggia, eccomi alle prese con la prima puntata di A Pesca con 5 euro di esca. Praticamente un format in cui mi divertirò ad andare in pescheria, prendere 5 euro di un tipo di esca e poi divertirmi, provare a fare tutti i più disparati inneschi. Questa è la prima puntata e l'esca scelta per la prima puntata è 5 euro di cozze. Quali saranno le chiavi tecniche di questi filmati? Innanzitutto si decide l'esca, ho stabilito le cozze, 5 euro di cozze, è un'esca molto morbida, quindi ho scelto le canne in funzione di questa caratteristica dell'esca, ho scelto la spiaggia in funzione di un'esca così morbida e delicata, gli mulinelli abbinati saranno di conseguenza alle canne che ho scelto. Ci divertiremo a vedere tutti questi abbinamenti, tutte queste scelte e poi vi farò vedere tutti gli inneschi che io conosco con la cozza e se me ne verrà in mente qualcun altro ne proveremo dei nuovi. Insomma è la prima volta anche per me. Quindi iniziamo questa fantastica serie di A Pesca con 5 euro di esca e divertiamoci. Che canne ho scelto? Vi ricordo cozza, quindi esca molto morbida, ho preso una beach da 4,5 metri, ho preso un'altra beach un pochettino più potente da 4,60 metri, una canna intermedia da 160 grammi di potenza e una canna da 200 grammi di potenza. Poi andremo a vedere gli abbinamenti dei mulinelli e poi finalmente scopriremo quanti inneschi abbiamo con 5 euro di cozze. Nelle due canne da beach ho montato due mulinelli, un 4000 e un 5000, mentre nella canna intermedia e nella canna da 200 grammi ho montato due 8000, tutti quanti con un filo in bobina abbastanza sottile, perché se proprio dovesse capitare che serve fare un pochettino di distanza, è chiaro che mi devo far aiutare per evitare di rovinare l'esca da un filo sottile in bobina. Quindi tendenzialmente ho dal 16, 18 e 20 nei 4 mulinelli. A pesca con 5 euro di cozze. Adesso orientativamente penso che avremo all'incirca una 40-50 inneschi. Adesso piano piano iniziamo a vedere tutte le varie forme di innesco che possiamo fare con la cozza e soprattutto come le possiamo sfruttare, perché vi ricordo, non è questione di lanciare una cozza in acqua a strisce, a righe, a pallini o a ellissi. C'è l'esca presentata sul fondo, l'esca presentata fluttuante a mezz'acqua, l'esca presentata sul pelo dell'acqua oppure nettamente a galla, oppure quando c'è di notte con un qualcosa di luminoso attaccato o di non luminoso. Insomma, le variabili e le varianti sono tantissime e quindi ci divertiremo a vederle tutte quante. Iniziamo dal primo innesco, quello più semplice. Si tratta di sgusciare la cozza. Io utilizzo una taglierina Ecco qua.
recupero proprio tutto il boccone succoso. Poi con l'ago centro, questo è per utilizzare proprio tutta la parte della cozza, centro la parte più dura e la sfrutto per farla passare sul lago. Poi passo la cozza sul lamo, non lo faccio prima quello di legare la cozza, perché poi il filo elastico che attraversa la cozza, quando fate il passaggio dal lago al lamo, il filo elastico si incastra e succede un patatrack. Quindi io lo metto prima sul lamo e poi con un filo elastico molto molto morbido inizio a modellare il bocconcino. Vedete, qua c'è la parte più dura, il bordo della cozza, e lo sfrutto per fare tutti i giri di filo elastico più spessi, in modo che mi dà anche una mano a tenere il boccone, l'innesco alto, però la punta del lamo è sempre comunque libera. E questo è l'innesco più semplice. Seconda opzione è per ovviare a un problema che con le cozze accade. Ci sono le cozze grandi, le cozze più piccole, quindi quando ci sono le cozze magari di una dimensione un pochettino più piccolina, io faccio l'innesco in serie e praticamente si tratta di, io le ho già aperte per guadagnare tempo, si tratta semplicemente di fare la stessa operazione di prima, però ripetuta con i due inneschi in serie, uno appresso all'altro. È una soluzione che si può adottare anche quando noi, per esempio, abbiamo le cozze tutte grandi, ok, però magari vogliamo innescare un amo più grande, e allora questo giochino si può fare anche con due cozze grandi. Iniziate a focalizzare questa punta dura e scura, perché poi sarà importante per i prossimi inneschi. Sempre facciamo attraversare la parte meno morbida e poi il procedimento è sempre lo stesso, ne passiamo due. E qua bisogna solo stare attenti a fare a iniziare la legatura dalla parte del lamo. Adesso vi spiego perché. Iniziate a stringere prima qui, ok, in modo che si fissa la cozza, e poi ecco qua. Adesso ho acchiappato la prima, sovrappongo la seconda e poi continuo. Quando capitano, ecco, adesso che è capitato ve lo posso dire, quando capitano queste cose qui, ribaltate e gli fate il ritorno, così è pronto. Ovviamente man mano che faccio gli inneschi io li sto lanciando in acqua, quindi nella speranza che già da adesso incomincino a dare qualche segnale. Adesso vi faccio vedere lo stesso innesco, però senza filo elastico, però ovviamente senza filo elastico un'esca così morbida va utilizzata con una canna da beach leggering, un piombo leggerissimo. Io questo innesco lo lancerò con un piombo da 50 grammi e lo lancerò veramente praticamente nel gradino di risacca, che è anche abbastanza carino, nel senso che ogni tanto ci gira anche qualche onda.
Per fare questo innesco qua però mi diverto a pulirlo, nel senso, tutta quella parte arancione la elimino e lascio solo la parte centrale. Ecco qua, qui c'è la famosissima parte più dura, questo lo vedremo dopo, sarà il punto chiave del microinnesco, ma lasciamo questo pistillino nero da una parte e ci andiamo incontro. Ok, visto? In modo che comunque ci sia questo punto di ancoraggio abbastanza solido. Questo lo innescherò senza filo elastico, quindi devo farlo in modo che questa parte nera posso farla cascare sia sulla punta del lamo sia sulla parte opposta. In questo caso preferisco mettere la parte più dura su, la blocco proprio sull'occhiello. Questo è un innesco, ragazzi, che se esagerate si sbrindella, quindi bisogna veramente lanciarlo, anzi adesso replico di nuovo questo innesco e poi lo lancio, vi faccio vedere proprio il lancio morbido, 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 morbido. E comunque questa è una di quelle soluzioni che, anche se è difficile da gestire, vi assicuro che una cozza così libera, presentata perfettamente come in modo naturale, è catturantissima quando ci sono i pesci. Il lancio sarà proprio accompagnato un'ultima cosa, guardiamo il mare, c'è un po' di onda. Io adesso sono partito con due braccioli abbastanza lunghi, 1,20 m, sono molto vicino al gradino di risacca. Può darsi che con questo moto ondoso il bracciolo da 1,20 m potrebbe essere troppo lungo, quindi come capisco se c'è qualcosa di sbagliato? Quando recupero, se trovo il bracciolo aggrovigliato, vuol dire che devo usare braccioli più corti, oppure aumentare il diametro dei braccioli, ma penso che opterò nel caso per accorciarli in modo da tenere comunque la sottigliezza, soprattutto adesso che c'è la fase di pesca in diurna, e quindi il sottile è sempre meglio che abbia la precedenza. Un altro innesco che voglio farvi vedere è sfruttando la prima cosa che noi leviamo in ogni cozza, ovvero la pagliuzza. Vedete qua, la pagliuzza io l'ho lasciata, ho levato la cozza, gli ho levato ovviamente tutte le parti arancioni, quelle grandi, e ho lasciato volutamente la pagliuzza perché a parte che è molto saldata al boccone, quindi adesso guardate, no dai, riprendilo perché è bellissimo. Guardate che è venuto a trovarci un cagnolino da 8 quintali. Utilizzo la pagliuzza per fissarla sull'amo e faccio prima farvelo vedere, a parte che la pagliuzza è troppa, ne basta un tanto così. Quindi io sfrutto la pagliuzza prima per fissare la cozza sull'amo, quindi quella che lego col filo elastico è la pagliuzza. È incredibile. Olè. E poi semplicemente per ancorare l'innesco alla cozza mi avvalgo del solito muscoletto nero, che è più resistente. Anche questo è un innesco che non si può lanciare certo a 100 metri, è un lancio che si fa, che io utilizzerò nei primissimi metri con 50 grammi di piombo, una canna molto leggera, ed è un innesco che a vederlo
si presenta bene. Poi bisogna vedere se catturerà oppure no. Andiamo avanti perché non è finita qua. Poi gli inneschi magari saranno anche simili tra loro, ma ricordatevi, fate attenzione anche al loro utilizzo, perché è quello che cambia. Adesso farò un micro innesco che presenterò anziché sul fondo con 2 palline di polistirolo, perché se dovesse esserci qualche lecciastella, un'aguglia, un pesce di galla diurno, perché di giorno i pesci di galla sono quelli, voglio provare a insidiarlo. Quindi, come al solito, levo la parte morbida dalla cozza, levo anche la pagliuzza, vi ho già fatto vedere come funziona. In poche parole, sulle palline di polistirolo metterò solo il bocconcino allora sono riuscito a isolare la parte più dura della cozza, ovvero questa linguetta nera. Inizio dalla parte più morbida, perché dalla parte più dura è più complicato. Ecco qua, vedete? Sono riuscito a far passare tutta la parte più dura, però a me serve un innesco piccolo perché devo tirarlo su con 2 palline di polistirolo, con la parte più dura isolata. Questa fluttuerà grazie alle palline di polistirolo, fluttuerà in mezzo all'acqua e vediamo se c'è qualche pesce diurno di superficie. Soprattutto abbiamo visto un altro impiego. Salvo che non me ne venga in mente qualcun altro adesso facendo eccetera, è rimasta la cozza intera, cioè quella che solitamente utilizzano, l'innesco che utilizzano nei porti, aprono la cozza, mettono l'amo dentro, ci avvolgono il bracciolo attorno, la buttano, man mano che il bracciolo si srotola poi la cozza si apre, però ovviamente noi non siamo sul molo, siamo dalla spiaggia, e ho trovato un'alternativa che si presenta alla fine così. Faccio in primo piano, come vedete dentro questo è il prodotto finito, la cozza l'ho chiusa col filo elastico, però adesso vi faccio vedere il procedimento. Come sempre apro la cozza, pulisco un lato, ok, e poi individuo sempre il nostro punto di forza, che è questo, la parte più dura della cozza, dove tra l'altro parte anche la pagliuzza. Quindi con l'amo io ci faccio una sorta di cucitura, parto un pochettino più indietro, anche perché deve sopportare anche un pochettino di lancio, quindi faccio entrare poco prima del muscoletto nero e poi lo pianto nel muscoletto nero, ok? Quindi adesso l'unico modo per chiudere la cozza è col filo elastico, quindi ci rimetto il guscio e lo chiudo col filo elastico. Questo è un accrocco che mi consente di provare anche l'innesco che è tipicamente utilizzato dai moli, dai porti.
C'è anche un'ulteriore altra soluzione che non posso mostrarvi perché non ho il filo idrosolubile, però come ulteriore opzione, anziché avvolgere questo innesco con il filo elastico, si può fare col filo idrosolubile in modo che lo lanci, poi una volta che è in acqua il filo idrosolubile ovviamente si scioglie e allora taccate, c'è il famoso effetto che si ha quando questo innesco si fa dalla banchina, dal porto, dal molo, che la lanci dall'alto verso il basso, ovvero la cozza che poi si apre e rimane la polpa con l'amo dentro. Poi c'è chi ne mette 2 di ami, chi ne mette 1, però queste per grandi linee sono le varie forme di presentazione, di utilizzo della cozza. Adesso iniziamo a pescare. A poche decine di minuti dal calasole abbiamo avuto il primo segnale, che c'era quasi da aspettarselo, però un conto è andare a pesca con i fermi, un conto è andare a pesca con le cozze. La Legering che ho messo in prossimità del gradino ha dato un segnale, vediamo subito che cosa si è attaccato. No, si è sganciato lì! Allora, vabbè, dove sei? Ah. Si è sganciato in battigia, l'ho visto, un pesce molto piccolino. Ha mangiato, guarda qua, si è slamata, guardate com'era l'amo e com'era l'innesco. Ci vuole anche un pochettino di sfortuna quando succedono queste cose. Il bello di questo innesco è che lo posso tranquillamente rimettere verso giù ed è di nuovo operativo come prima. Era un pesce piccolino perché su questa canna avevo organizzato i micro inneschi per far vedere come si può innescare la parte più piccola della cozza, quindi micro innesco, micro pesce. La canna più leggera dove ho i micro inneschi, quindi si presume che non siano tutti questi pesci enormi, però il primo l'abbiamo perso, si è slamato sulla battigia. Vediamo adesso questo cos'è, anche per vedere, insomma, è un po' più grandetto, dai. Vediamo che pesce ha preso. Ah! Vi ricordate quando ho detto magari c'è qualche lecciastella, qualche aguglia? Metto 2 palline di polistirolo, un micro innesco di ovviamente di cozza, eccolo qua, e la lecciastella si è fatta vedere. Probabilmente era una lecciastella anche quella di prima, però adesso la libero immediatamente, magari c'è un passaggio e ne facciamo anche qualcun'altra. Prima di rilanciare, per vedere se c'è qualche altra lecciastella, vi spiego la montatura. Una montatura che è lunga 1,5 m, è dello 0,26, ha uno snodo in alto e uno snodo in basso. Ci metto 2 braccioli che possono arrivare sino a poco meno di 1,5 m. Io in questa occasione li ho fatti all'incirca da 1 metro perché comunque c'è un po' di battigia. Ho messo dei braccioli dello 0,14 per comunque poter gestire. Vi ricordo, questo è l'innesco con cui ho preso la lecciastella poco fa e come vedete la parte dura
della cozza ha resistito e io quasi quasi gliela rilancio pari pari, però quello che spero è che diano risultati anche gli altri tipi di innesco, quelli dedicati magari anche ai pesci un pochettino più grandetti. Io adesso ovviamente ho rilanciato con la stessa configurazione, però sta scendendo il buio. Ho già preparato una montatura con dei piccoli pop-upini luminosi che ho messo sull'altra beach qua a fianco, però ho detto vabbè, prima di cambiare strategia c'è stata quella leccetta persa nel gradino, un'altra leccetta presa 5 minuti fa, vabbè, magari vediamo se funziona, anche perché ho rimesso lo stesso innesco consumato dalla leccia di poco fa, l'ho ritirato giù e l'ho rilanciato pari pari, eccola lì, guarda lì. Questa è un po' di cianfrusaglia secondo me. No, un'altra leccia a stella, questa volta sul lamo basso, la prima era sul lamo alto, questa è sul lamo basso, è un po' più piccolina, però notare avevo munito di palline di polistirolo anche il bracciolo basso e questo è l'innesco che praticamente è indistruttibile, lo sto scoprendo assieme a voi. C'è anche tutto il resto della cozza in bocca e anche questa se ne va. Niente, adesso si cambia assetto e si mette un po' di esca a fondo, un po' di esca a galla non luminoso e a galla luminoso, e poi maneggiando tra gli avanzi delle cozze mi è venuto in mente un altro innesco e quindi tra un pochino ve lo faccio vedere, anzi non tra un pochino, facciamo scendere il buio, magari adesso ci accendiamo anche qualcosa che ha portato quello là dietro che sta riprendendo, che niente, a loro insaputa io farò le riprese a loro e vi faccio vedere che cosa sta per arrivare durante la pescata di stanotte. Ho parlato prima del fatto che ho cambiato assetto, quindi ho iniziato a mettere dei pop-upini luminosi per mettere un pochettino a galla le esche, insomma per cambiare qualcosina, e in effetti qualcosa è successo. Adesso verifichiamo. Vediamo un po'. Spegniamo la luce. Un saragotto. E insomma, e come vedete l'innesco è sempre comunque la cozza, e questo è un pezzettino di pop-up luminoso. Ha ingoiato, quindi libero. Come ogni cattura vi faccio vedere la montatura, perché l'ho cambiata ovviamente, approfittando della potente illuminazione di cui dispongo oggi. Ho una montatura
particolare, si parte dal piombo, è una montatura del 37, quindi la utilizzo con piombi da 125-150 grammi, ma di certo non ci lancio in ground. C'è il primo snodo con un braccioletto da 70 cm, 75 cm di distanza, un altro bracciolo da 70 cm. La particolarità di questa montatura è che qua dove c'è l'ultimo snodo, anziché finire la montatura, gli ho messo altri 80 cm in modo che l'amo non rischi di fare il groviglio sull'aggancio con lo shock leader. Quindi una soluzione molto pratica. Gli altri due inneschi sono intatti, quindi devo solo ripristinare quello a terra. Le cestella, saragotto, vediamo se salta fuori qualche altro tipo di pesce. Ho avuto una bella mangiata, ma bella e controlliamo cos'è. Questo è grandetto, non mi fido, sfrutto l'onda e là, che ciabatta, ragazzi, che ciabatta, presa sul labbro, si stava per liberare, ancora uno strattone e si sarebbe liberata. Cozza, questo è l'innesco che vi devo far vedere ancora. Prima vi ho detto, tra un pesce e l'altro, che mi era venuto in mente un altro innesco, perché effettivamente stavo controllando tra i rimasugli, quelli che ho ritagliato dalle cozze, e ho notato una cosa interessante. Sto parlando dei bordi delle cozze, quelli che stanno attaccati, quelli che praticamente serrano le due valve. Ho detto, vabbè, sono abbastanza duretti, e ho detto, provo a bucarli con l'ago. Ho provato e effettivamente si bucano anche con una discreta resistenza. Poi ho visto sta forma qua, ho detto, fai vedere un altro. Ne ho preso un altro, l'ho bucato e ho detto, vabbè, magari ce n'è anche un altro. Sì. E indovinate adesso con questo cosa ci faccio? Un innesco. Ecco che mi sono procurato l'amo. Attenzione, queste strisce qua le passo sull'amo, le faccio salire sul bracciolo. Questo perché? Perché comunque è la parte più dura, quindi filo elastico, ecco qua, inizio a legare nella parte alta. Una volta che inizio con la legatura nella parte più dura, poi piano piano scendo nella parte morbida, poi ritorno su nella parte dura, blocco. Adesso vi faccio vedere dov'è l'amo. Eccolo qua. Come vedete l'amo è comunque sempre ben visibile fuori dall'innesco, e guardate questo svolazzo che, attenzione, così è troppo lungo perché c'è il rischio che faccia il giro sul trave e si annoda, o addirittura anche sul bracciolo. Quindi questo svolazzo interessante glielo riduco così. Guardate che bellino questo innesco. Con questo cosa sono arrivato? A 7 inneschi, 7-8 modi, li conterò poi quando guarderò il video. 7-8 modi diversi di innescare la cozza, e
e tra l'altro che ha dato i suoi frutti, perché ci ho fatto il Sarago con un innesco del genere. Questa cozza che sta funzionando, devo dire che ero un pochettino più pessimista, però se avessi pescato 100.000 pesci sarebbe stato un caso, se non avessi pescato neanche uno sarebbe stato un caso lo stesso. In questa via di mezzo ci siamo divertiti noi, vi divertite voi, che comunque tra un innesco e l'altro si vede anche qualche pesce, qualche montatura, e adesso niente, c'è ancora l'innesco della cozza chiusa che deve dare il suo segnale, e se parte quella canna lì allora magari ci divertiamo ancora di più. Come tra l'altro potete vedere dall'evoluzione del mio abbigliamento, sta cominciando a fare freddo, anche perché siamo ad aprile, quindi insomma non è ancora proprio iniziata la stagione calda, però ho avuto una bella mangiata sulla canna proprio mentre stavo smontando, quando stavo pensando adesso faccio la chiusura, vediamo se c'è il pesce dell'ultimo secondo. Se c'è non è certo degno di quello di prima, della mormora. Peccato, era una bella mangiata e invece non c'è rimasto. Sono rimaste 2 canne in pesca, la speranza di prendere il pesce dell'ultimo secondo si riduce a 2 canne. Però volevo farvi vedere come è rimasto quell'innesco che vi ho fatto vedere prima con la coda svolazzante. Guardate, è rimasto in acqua un quarto d'ora, buono, è ancora in forma. Chiudo la puntata qua. Allora, innanzitutto ovviamente l'obiettivo non era di far vedere 100.000 pesci, ma era far vedere 100.000 inneschi. Non ci sono stati 100.000, però la varietà, spero di avervi dato qualche spunto in più, sia per i tipi di inneschi, sia per il tipo di utilizzo che ogni innesco può essere fatto. Ho cercato di dare anche peso a sottolineare la scelta delle canne in funzione dell'esca e l'abbinamento dei mulinelli conseguente. Comunque, l'esperimento con 5 euro di esca di cozze finisce qua, con molta tecnica, molte informazioni tecniche, qualche pesce piccolino con i microinneschi. Onestamente non me la sono sentita di riprenderli perché erano veramente delle medagliette che comunque sono state prontamente liberate. Il prossimo appuntamento di A Pesca con 5 euro non vi dico con quale esca sarà, semplicemente per il fatto che se no non ho la scusa per dirvi di iscrivervi al canale. Quindi iscrivetevi al canale e all'incirca tra 2 settimane ci sarà il prossimo episodio con un'altra esca sempre presa in pescheria e sempre spendendo solo 5 euro. Ciao a tutti!